Faremo delle cose un po' strane adesso. Ammoccamo, come diciamo in Sicilia. Sono un crunch. Mi stai mettendo in riga. Stupendo. Che hai combinato? Ti sei fatta male? È colpa della tua bocca. Cede un po'. Sì, sì. Batti 5. Non sveliamo tutti i nostri segreti. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Desiree. Ciao a tutti. Allora, Desiree, oggi vieni qua per qualche tensione al collo, vedo che appunto hai l'apparecchio, quindi stai facendo un bel lavoro odontoiatrico, però giustamente senti di o di grignare, no? Giusto mi dicevi, o di serrare anche un pochino i denti. Mi posso permettere di Certo, vedere certo. un po'? Allora guarda, c'è la tensione che c'è qui, li senti questi muscoli? Li vuoi vedere bene cosa sono? Guarda, te li faccio vedere qua. Questi sono dei muscoli molto importanti, aspetta un attimo che li aggiungiamo, perché sono i muscoli masseteri, vedi? Noi li sentiamo subito perché sono troppo tesi, ok? In realtà poi dentro la bocca ce ne sono anche tanti altri, a parte appunto diciamo gli stessi profondi dello stesso massetere, perché sono tutti muscoli interni della bocca. Giustamente guarda, questi qua soprattutto, questi qua si chiamano ptericoidei, che noi vediamo, vedi, li possiamo vedere all'interno della bocca. Questi qua che sono diventati blu sono ancora sicuramente più tesi, soprattutto se hai l'apparecchio eccetera, ok? Utilizziamo un attimo, io spesso utilizzo delle mappe perché mi piace far vedere, no, l'anatomia ai miei pazienti, però di base già vedi è più bello anche proprio capire il proprio sistema, il proprio corpo. Allora ti posso chiedere per piacere di fare il giro? Certo. Siediti davanti a me, ti vorrei fare vedere un paio di test semplici. Giù la testa, spingi in basso forte forte, ok? E vedi che subito cedi, vedi? Non è una colpa, non è una mancanza di allenamento, purtroppo questo succede quando si stringono i denti o si digrigna. Perché? Perché quando si hanno i muscoli della bocca troppo tesi, davanti, ora te lo faccio vedere nell'esame che già ti ho tra l'altro fatto, quindi ora facciamo subito vedere alla telecamera, i muscoli anteriori del collo diventano deboli, ok? È una questione agonista-antagonista. Quindi che cosa facciamo? Se noi tocchiamo, guarda un secondo, scusami, i punti qua al lato dello sterno, questi sono i punti, si chiamano neurolinfatici dei muscoli della bocca, ok? Tu direi, ma che sono queste cose? Che sono queste cose? Sono i punti, diciamo, che possono aiutarci a sbloccare i muscoli della bocca. Momentaneamente sono come un attimo un modo per escludere la bocca dal test. Ti faccio vedere, no, mantienili per favore. Dove eri prima? Bravissima, giù la testa, spingi in basso, diventi fortissima, vedi, per magia, ok? Quindi sappiamo che è colpa della tua bocca. E giustamente andiamo anche a stimolarli un pochino. Giustamente è normale, se hai pure l'apparecchio può capitare perché stai cercando di curare qualcosa, giusto? Da quant'è che lo porti? Da qualche mese. Tra l'altro poco, no? Quindi Sì, pochissimo. certo, Pochissimo. certo, un attimo il corpo si deve abituare, no? Tu hai una problematica interessante che ora facciamo vedere alla TV, ok? Ok. Giù la testa, spingi in basso. Ok, vedi, già sei diventata Sono più forte. forte. Sì, però non è tanto questo l'obiettivo ora, lo dovremo lavorare direttamente, però vorrei farti vedere una cosa. Vieni qua davanti a me, per favore. Ok? Allora, se noi guardiamo la tua postura, innanzitutto è un pochino la scoliosi, questo immagino lo sapevi, e non sto notando, meglio l'intelligenza artificiale, non io, nota che stai caricando un pochino di più sull'arto sinistro. Tu sei una pole dancer, giusto? Sì. Quindi ti è capitato di avere qualche caduta, qualche distorsione alla caviglia destra o qualcosa del genere? Quando corro. È capitato, cioè ti sei fatta male una volta, vero? Sì, capita che quando corro magari sento la caviglia Che cede un po', Sì, sì. c'è stato qualche, ma in passato hai avuto proprio anche una distorsione per caso? Cioè proprio hai mandato... Forse quando ero piccola, non mi ricordo. Questo guarda, ma neanche, anche se non lo ricordi tu, lo ricorda il tuo corpo, se tu ti ricordi che qualcosa era successo, esatto, non mente. Effettivamente
Guarda un po' la schiena, ovviamente non è una radiografia ma è un esame posturale, quindi esterno, quindi una cosa che noi notiamo, cioè almeno il programma nota automaticamente dall'esterno, quindi chiaramente non essendo una radiografia, diciamo, ti mostra le curve esattamente un po' come sono viste dall'esterno. Infatti a volte dopo i trattamenti sparisce come se praticamente non ci fosse mai stata, ma non è che realmente va via totalmente la scoliosi, che sarebbe impossibile, così almeno non di certo in una seduta, però è bellissimo vedere che appunto attraverso il cambiamento della postura, quindi dei muscoli, e neanche l'intelligenza artificiale si accorge più. Se vuoi dopo te lo faccio e te lo faccio vedere, così te lo dimostro. Sì, Vediamo se è vero. Anche un pochino hai un'iperlordosi, questo purtroppo è sempre normale quando hai una disfunzione, si chiama deglutizione atipica, ok? Quando un po' la lingua, a causa della posizione della mandibola, è un po' retratta, ok? Ora la mandibola è, lo spiego spesso, è molto interessante, è una catena muscolare, fa parte o meglio di una catena muscolare che è questa qui. Questa è una catena, si chiama anteromediale o linguale, quindi possiamo definire che la lingua praticamente arriva ai pollici e agli alluci, immagina quanto è importante, ok? Andiamo un attimo di là. Come ti stavo facendo vedere, quindi cosa succede quando c'è la disfunzione della lingua? Quindi letteralmente si retrae quella catena muscolare, gli addominali stessi vengono un po' trattenuti e tu, anche se sei magra, ti ritrovi con le scapole un po' alate, un po' sulla curva della scoliosi, il bacino in avanti, le ginocchia, guardate, molto estese, cioè si vede subito, e sembra, ma non è così, te lo assicuro, che il piede vada all'interno, cioè ci va, però non è un piede piatto reale, cioè se facciamo un esame dei piedi non è piatto, appoggia bene, però sembra così proprio perché è tirata dalla catena muscolare, ok? Tu sei un po' tutta un po' più chiusa, ok? Poi magari il tuo sport ti aiuta un po' a chiuderti di più, ok? Ti faccio vedere anche qui, se guardiamo lo schermo, abbiamo fatto un po' prima un po' tutti gli esamini, diciamo, per ora. Notiamo subito che c'è, vedi, un piccolo blocco nella parte alta della cervicale, ok? Facciamo così, lo metto più in grande, forse così, mettiamolo là, guarda, è un po' più divertente, così vediamo tutto bene. Eccoci qua, la parte vedi diciamo sinistra è leggermente più ruotata, non è così importante in questa specifica situazione perché sì c'è però non è enorme, ok, questa disfunzione, però ti può dare qualche fastidio in cervicale, la spalla invece sì ti può dare più fastidio, sicuramente qualche dolorino ce l'hai, T1, vedete, e qui nella nona, ok, c'è un altro bel blocco, si vede giallo proprio perché la vertebra fa così, ok, e infine la parte bassa che forse è legato molto diciamo anche a qualche piccola dismetria che troveremo sicuramente, e anche essere ruotato in questo modo, ok, questa parte qua, niente di grave ovviamente, però sai, è interessante vederlo. Allora cara, ti chiedo di nuovo di sederti, farò altri 2 test precisi giusto per vedere un po' se ci sono problematiche diciamo da qualche radice nervosa della cervicale, e poi iniziamo a trattare. Apri le dita, tieni forte forte, forte forte forte, stringi forte forte forte, stringi stringi, chiudi chiudi chiudi, ok, spingi in basso, spingi in alto, qua non hai assolutamente niente, spingi in alto, non hai assolutamente nessun tipo di problema, diciamo, effettivo dalla cervicale, buono, meglio così, pancia in su per favore. Allora, un po' più in alto. Controlliamo un paio di muscoletti, dritta, ruota così, spingi verso il tetto, ok? Qua non hai assolutamente nulla, spingi in alto, e qui invece sei molto debole, ok? È molto interessante, ti faccio vedere una cosa, se tocchi la mandibola di destra, tieni dritta, ruota, spingi in alto, diventa fortissimo per magia, ok? È il tuo problema, ok? Sicuramente in questo momento hai giustamente ancora tuttora qualche disturbo, che anche in torsione, perché i muscoli stessi non lavorano bene nella bocca, e purtroppo sì, capita che si vanno a creare in realtà a cascata a X dei problemi anche a livello del bacino eccetera. Ti faccio vedere, hai debole anche sicuramente questo muscolo, il gran dorsale, spingi verso di te, ok? Questo invece no, guarda, spingi verso di te,
Ok, vedi la differenza? Io lo so già, ok? In realtà anche il muscolo sartorio è debole dal lato sinistro. Resiste la mia forza? Ok? Io lo so già. Qui no. Resisti? Qui è forte, vedi? Sì. Allora prenderò dei cunei. Mettiamo uno qua e uno qua. Benissimo. Va benissimo così. E andiamo a liberare questa mandibola, intanto con i muscoletti, liberiamo tutto bene. Mi siedo un attimo. Vibra solo, ok? Lascia libera la mandibola per favore, proprio libera. Va bene per te? Sì. Ok. Liberiamo soltanto un pochino con i muscoli, cioè i muscoli della bocca. Senti qua che è un pochino più duro il muscolo, vero? Sì, sì. Allora, controllerò, lascia stare tranquilla, la tua mandibola anche, vedi, nella lateralità, vedi che qua c'è spazio, ok? E qua no, e fa anche male, lo senti? Sì, È è proprio fastidioso. un'altra storia, perché? Perché la mandibola è un po' così, ok? Paradossalmente poi noi il problema ce l'abbiamo di qua, guarda un po'. Apri poco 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 poco, ok? Non ti preoccupare, non succede niente. Sentirai un piccolissimo click, non ti preoccupare che non Ok. succede niente neanche al tuo povero apparecchio. Guarda con gli occhi soltanto il computer, guarda me. Ecco fatto. Hai visto che meraviglia? Meraviglioso. Morbida morbida, spingi leggermente in rotazione verso sinistra. Vai. Ok. Ruota, bravo. 1 2, lascia. Hai visto che bellezza? Stupendo. Stupendo. Libererò anche i tuoi piedi bene perché l'appoggio è molto importante anche e soprattutto perché le catene muscolari arrivano fino a qua. In realtà cioè, su 6 catene muscolari diciamo riconosciute, 5 collegano la testa ai piedi, quindi immagino come siamo complicati, quanto possiamo influire, no? Cioè da sotto verso sopra e da sopra verso sotto. Piega. Ecco fatto. Ok. Guarda, se io ora tolgo qui tutto, ok? Già solo con queste due cose precise che abbiamo fatto, i muscoli che non lavoravano, guarda dritta, spingi in alto, sono stra mega forti, vedi? Anche questo era debolissimo, spingi verso di te ed è impossibile, hai visto? Anche questo qua, resisti, è fortissimo, vedi? È impossibile. Allora, detto questo, sblocchiamo pure qui, tieniti bene, Sì. liberiamo, liberiamo, ecco fatto, hai visto che bello? Sul fianco verso di me, di lato. Ok, 1, 2, tieniti bene, rilassa, versa di là, Sono un crunch. sei un crunch. Rilassa. Ecco fatto, hai visto? Pancia in giù per favore.
Prego. Che hai combinato? Ti sei fatta male? Mi ha fatto una cosa, Un piccolo neo, vero? Me lo fai una cortesia, guarda, mantieni questo qua, spingi in alto. Ok, già questo vabbè di base non lavora, spingi in alto, neanche qui. Le braccia, guarda, ci sono dei poggiabraccia, le vedi? Le senti? Un secondo soltanto che hai tutti e due i muscoli ischio-crurali non lavorano bene, quindi è sempre un problema dell'osso sacro. Spingi. Adesso è perfetto, vedi? Spingi. Ok, adesso posso fare quello che volevo fare. Potresti per favore toccare con una mano la tua cicatrice? Ok? Ti faccio vedere una cosa, guarda, spingi in alto, ok? Qualunque muscolo cederà, ok? Anche se io testo qua qualcosa, non importa, spingi in alto, cede tutto completamente. Togli la mano, spingi in alto, diventa forte, la senti la differenza? È una memoria, ok? Ti posso chiedere di sederti un secondo? Lo faccio prima di iniziare. È uguale, non importa. Guarda, se noi tocchiamo, tocca tu la tua cicatrice, è solo una memoria, ok? Lascia morbido. Facciamo un piccolo test di tecnica, diciamo, di flesso estensione, fatto. Letteralmente si chiama tecnica di richiamo del trauma. Per tutte le problematiche, diciamo, dalla clavicola in su si usa la testa, ok? Se no avremmo usato le caviglie. Mandiamo solo un'informazione diversa al cervello, una memoria diversa, toccando un'area che ha una memoria distorta, magari sai anche a livello della fascia stessa, no? Le cellule hanno sempre memoria. Quando ci sono piccole cicatrici, le cose io le vado a vedere sempre. Vediamo, mettiti in giù e controlliamo se abbiamo cambiato la memoria, ok? Al tuo cervello. Tocchiamo un attimo di nuovo la cicatrice che sta qua, spingiamo in alto e non c'è di più. Vedi, per magia, spingi, ok? È veramente importante questa cosa, sembra una stupidaggine, però a volte uno si porta un sacco di problemi inutili, no? Ok, quindi sei molto tesa per la scoliosi, rilassa. Faremo delle cose un po' strane adesso. Ti metto letteralmente dritta usando il lettino. E tu dirai, ma com'è possibile? Com'è possibile? Esatto. Ti metto dritta così. Cioè, in realtà la mia schiena dovrebbe stare così. Sì, in un certo senso. E da qui lavoriamo. Cambiamo pure qui. Ok, ora sì che ci siamo. Fai un respiro, butta l'aria. Ok, ferma così. Allora, carissima, hai presente Michelangelo? Farò la stessa cosa con la tua schiena, o no? Ce l'andiamo a guardare. Allora, eccola qua. Stai giù. Ti vado a correggere come Michelangelo correggerebbe una statua. Avresti chiesto a Michelangelo di smettere di scolpire il suo David. Oh God, please, no! No! Esatto, martello e scalpello. Se ci fate caso sto agendo qui, ok? La prima delle grandi curve, ok? E ora agisco nell'altra grossa curva che è quella giù a sinistra.
Spettacolo. Allora ti faccio vedere un'altra cosa adesso. Allora, ti dà fastidio? Qua un po' di più, sì, sì. Se è troppo me lo dici, eh? Perché sono i muscoli paravertebrali, cioè quelli là al lato della colonna vertebrale, che siccome hai un po' di scoliosi non lavorano uguali, capito? Quindi è chiaro che insomma da un lato ti danno un po' più fastidio, magari poi dall'altro lato un po' più su o più giù ti dà più fastidio dall'altro lato. Perfetto. Senti, io qua vedo proprio che possiamo fare il change life, come dicono gli americani, no? Cambiamo vita, sistemiamo tutto. Che dici? Sì. Possiamo provare, no? Ti rimetto un attimo come eri prima. Ok. Già le curve vedete come stanno migliorando. In più utilizzerò anche degli altri macchinarietti. Allora aspetta, ti chiedo di portare questo braccio qui, ok? Ok. Perfetto. E questa gamba piega, piega, piega così, ok per te? Mantieni la posizione, riesci, sì? Sì. Bravissimo. Sentito pure il clicchino, visto? Ok. Allora, ti metti per favore sul fianco verso di là. Verso di là? Sì, grazie. Aspetta che ti do il cuscino. Ok. Allora, siccome metteremo un attimo ora il... Esatto, guarda, aspetta, fai così. Ti va bene? Posizione? Giù. Ti blocco soltanto per evitare che cadi, va bene? Ok. Non ti preoccupare, nel senso che... Ti faccio mettere poco poco più giù, per favore, poco poco. Ok, va bene così, grazie. Ti va bene? Sì, sì. Qualunque cosa me lo dici, ok? Certo. Sentiti assolutamente a tuo agio. È troppo? No, no. Ok.
tu hai la curva, vedi, che va verso il basso di qua, no? Sì. Adesso noi facciamo in modo, ok, di aiutarlo direttamente con il lettino che si può muovere da solo praticamente in una maniera incredibile. Aspetta, questo me lo mantieni bene così, così, va bene per te? Sì, va bene. Facciamo uno. Perfetto. Arrivo. Ok. Così va bene? Sì. Perfetto. Vedi? Cioè, sfruttiamo il lettino, capito? Che ci aiuta in questo tantissimo. Perfetto. Ti raddrizza un po'. Mi stai mettendo in riga. Esatto. Rimani come sei. Arrivo subito. Allora, ora fai al contrario. Questo un attimo qua, questo te lo sistemo. Aspetta. Così, rimani così. Ok. Scusa un secondo ancora. Ferma, ferma. Rilassati. Sì, questo così. Rilassa. È ancora meglio così. Pancia in su. Madonna. Ammoccamo, come diciamo in Sicilia. Per i nostri Siciliani. esatto, per i nostri siciliani è solo per loro. Allora, lato mi interessa destro. Lì là, ti metti di là, dobbiamo liberare le coste basse, che purtroppo la scoliosi non è mai solo una curva, ma si chiama rotoscoliosi perché ruota, per questo crea poi il gibbetto, no? Perché da un lato, allora, qui, perfetta, morbida, ecco fatto, e ti chiedo per favore di metterti di pancia in su, Pancia in su. un po' più indietro. Tocca, guarda, la spalla, mi dai per favore la mano, la tieni sul gomito, ok, invece sul lato sinistro, quelle alte, ok, solleva la testa, proprio staccala dal lettino, giù, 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 eccola là, hai visto, è meraviglia. Ora faremo un'altra cosa, l'ultima, ok, e poi ti voglio rifare l'esame, giusto per farti vedere che, ok, ovviamente ribadisco, non è una radiografia, però vedi come come dall'esterno si vede come cambia completamente la tua postura e impazzisci. Allora, letteralmente tirerò un po', ok, la testa, ok, non ti preoccupare perché non succede niente, te lo assicuro. Vorrei però, scusami tanto, montare una cosa sul lettino, ok? Mettiti un attimo in piedi, voglio fare una cosetta in più. Ok, questa è la... per magia facciamo in modo che venga già fatta, ok? Fatto, pancia in su. Ok, allora ascolta, il lato morbido qui deve appoggiare qua al centro, per favore. Brava, giù. Bravissimo, sì, così va bene. Avvicinati per schiacciare bene il più possibile, di là, sì.
Perfetto, basta così. Ok? Ti blocco un attimo anche così, ok? Ti dà fastidio? No, no. Ok. Non avere paura, non ti preoccupare, lo so che sembra una cosa fuori da ogni schema. Ti faccio mettere, guarda, uno qua, uno di là. Perfetto. Va bene così? Ok. Ti posso chiedere di mantenere bene qua? Certo. Ok? Allora io farò 2 cose, anzi in realtà 3. Sono delle piccole trazioni, è come se un po' sbrogliamo tutta la colonna in una volta. Non ti spaventare per favore, che non ce n'è motivo. Alza la testa, ti chiedo solo di respirare dal naso, giusto perché così non ti scippi la lingua. Aspetta un attimo. Scusami, solleva i capelli, li togliamo prima. Bravo. Ok, va bene così. Muy bien. Aspetta, solleva, scusami, non mi piace. Ok, ora ci siamo, scusami. Solleva i capelli. Grazie. Oh. Ok. Ti faccio nuova. Allora, attenzione. Ok, dimmi se per caso danno fastidio gli orecchini, così? No. No, tirerò leggermente, ok? Non ti spaventare, chiudi la bocca, un respiro dal naso, butta l'aria, rilassa il collo, tiro, Ecco fatto. Ora, incredibile, no? Incredibile. Incredibile. Non è finita qui però. Chiudi la bocca. Aiuta, sei bellissimo. Morbida. Ecco, fatto l'ultimo, giuro. L'ultimo. Ed è 3. Avanti. Sei nuova. Nuova. Lo vuoi vedere? Perfetto, sì. Te lo posso dimostrare? Sì. Batti 5? Aspetta, ancora no, prima facciamo brutta figura. Avanti, te lo dimostro, almeno tutte queste fatiche. Ok. Abbiamo preparato Ardesirè, così abbiamo eliminato i tempi tecnici. Mettiamoci sopra questi quadratini rivolta verso di là, di nuovo, grazie. Come prima, ferma e dritta, guarda avanti, le braccia lungo i fianchi, grazie. Girati completamente verso la porta di là, ferma e dritta, guarda avanti. Girati verso destra, ferma e dritta, guarda avanti. Ora cortesemente abbassa la testa e piano piano scendi giù come per toccarti i piedi. Stop, ferma. La testa più giù, solo la testa. Ok, vediamo, sono curioso pure io, per te. Ma ne sono più che certo, sai, starai benissimo. Con questo programma riesco a farti vedere il prima e dopo in confronto proprio diretto. Guarda già, vabbè. Certo, No, aspetta. Te lo faccio vedere come si deve. Te lo faccio vedere come si deve. Sì, no, guarda, è veramente fantastico perché ci permette un po' il lettino, devo dire che con quelle posizioni ci aiuta tanto. Questi macchinarietti che ho io comunque veramente quasi scolpiscono, ok? Ti ripeto e ribadisco per la terza e ultima volta, non è una radiografia, ma se io ti faccio vedere ora cosa ha visto ok, cioè per farti capire cosa ha visto il programma, ok? Subito prima, ok? E subito dopo, stiamo parlando di 20 minuti dopo, è bellissimo, ok? Certo. Questo è come sei adesso dal punto di vista esterno, guarda come eri prima, cioè, ci siamo capiti? Sì. Promessa mantenuta? Promessa mantenuta? Avanti! Allora, Desiree, grazie tante, è finita per oggi. A te, veramente. Grazie per aver scelto il mio un piacere. Anche per me. Grazie per aver scelto il mio studio e sarà alla prossima. Alla prossima. Ciao.